La prima volta che hai una donna di carri Se può sapere che hai in quella testa vuota te? Sta zitta! Mannaggia! Tu pensa a portare i soldi a casa e dare una mano a sti incapace di tua madre? La prima volta che ti metti in prima volta Se vuoi sapere perchè questo al primo giorno vi è più di me? Quello è uomo no? Alla fine dei conti te hai una brava donna di carri E che me levo dalle mani? Non glielo vuoi meno sempre Se non si abitua Una Ma forte Tutti dovete schiattare Perchè mi piace sposare un signore Non un pezzente come voi Ammiserabili Se penso che quando te ne andrei ci sarà più una donna da entrare a sta casa Me ne vento ogni mattina da trent'anni Mi so distratto un attimo e quello te sei rubata L'uomo tu devi scegliere bene eh Giulio è quello giusto Ma non ho soldi in modo te E tu sei certo bene Che c'è da guardare? Non ci deviano più lavorare E chi t'ha detto? Lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti mia Non ho capito come rubi Sono i sordi tua Ci sta la posta È per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella È proprio a lei che penso Ma non è vero Ma che stai a dire? Ma che stai a dire? Ma perché ti fai trattare così? Ma che vuol dire? Ho mai capito io Deve rossi il tempo Ma che stai a dire? Però Pure demma Ma che stai a dire? Ma che stai a dire? Ma che stai a dire? Ma che stai a dire?